Innanzitutto, se noi abbiamo delle infiltrazioni mafiose a livello politico, significa che ci sono determinati politici appartenenti a determinati schieramenti politici che costruiscono legami con la mafia. E perché la mafia viene in una regione? Perché probabilmente trova una regione vulnerabile e attrattiva, quindi non c'entra il discorso nulla sulla polizia. Nel momento in cui tu hai dei soggetti che stringono legami con associazioni mafiose per dei prestiti, per dei controlli o dei controlli su dei territori, significa che quei territori sono vulnerabili. Vulnerabili vuol dire che c'è un'assenza anche di quello che potrebbe esserci un controllo anche da parte di una classe politica lontana da questo tipo di fratellanze che vengono alleanze. Qual è il compito della regione rispetto a questo? Cioè, è una questione socio-economica, è una questione socio-economica. Mi fa specie che tu sei un'attenta giurista che non riesce a cogliere quello che sto dicendo, Federica. No, ha senso e come? Le infiltrazioni mafiose ne va dove che vuoi. Ci sono dei contesti, dei studi che segnalano e ti fotografano come determinate territorialità siano particolarmente vulnerabili. E ci sono un'infinità di settori, Federica. Ti sto dicendo che anche il Veneto è un territorio che attrae associazioni mafiose. Perché c'è un sistema infiltrazioni, associazioni che stipulano raccordi non solamente con il mondo imprenditoriale produttivo, ma anche con il mondo politico. Ma mi sembra elementare.